Valentina ha 35 anni e vive a Bologna. Lavora in un ufficio e ama viaggiare. Un venerdì di settembre prende il treno da sola. Vuole vedere un piccolo paese sulle colline. Un'amica le ha parlato di questo posto. Il paese si chiama Borgo Vecchio. Quel fine settimana c'è la festa dell'uva. Valentina è curiosa e un po' emozionata. Il treno è lento e attraversa campi verdi. Fuori dal finestrino vede vigne e colline. Valentina guarda il paesaggio e sorride. Dopo 2 ore arriva alla piccola stazione. La stazione è vecchia e quasi vuota. Fa caldo, ma l'aria è dolce e pulita. Valentina sale a piedi verso il centro. Le strade sono strette e piene di fiori. In alto vede tante bandiere colorate. Ogni casa ha una piccola porta di legno. Sulla piazza principale ci sono molte persone. Alcuni uomini preparano lunghi tavoli di legno. Le donne portano cesti pieni di uva. Una signora vende uva nera e dolce. «Buongiorno, viene per la festa?» chiede la signora. «Sì», risponde Valentina, «sono arrivata oggi». La signora le regala un grappolo d'uva. Valentina la ringrazia e mangia un chicco. L'uva è dolce e sa di sole. Poi cerca un posto per dormire. Trova una piccola pensione vicino alla chiesa. La stanza è semplice ma pulita. Dalla finestra vede i tetti rossi del paese. Valentina posa la valigia e si riposa. Nel pomeriggio la musica comincia a suonare. Valentina scende in piazza con curiosità. Un gruppo di anziani suona vecchie canzoni. La gente balla e ride sotto il sole. Un ragazzo le offre un bicchiere di vino. «Il vino è del mio paese», dice orgoglioso. Si chiama Marco e ha una fattoria vicino. Ha le mani forti e un sorriso gentile. Parlano a lungo dell'uva e delle colline. Marco racconta la storia della festa. Ogni anno il paese celebra la vendemmia. Le famiglie raccolgono l'uva tutte insieme. Poi tutti mangiano e ballano fino a notte. È una tradizione molto antica, dice Marco. Valentina ascolta e si sente felice. Non conosce nessuno, ma non è sola. Marco le mostra le vigne lontane. «Domani puoi vedere la vendemmia», dice. Verso sera il cielo diventa rosa. Le luci si accendono sopra la piazza. Sembrano piccole stelle tra le case. I tavoli sono pieni di pane e formaggio. C'è anche prosciutto, olive e pane caldo. Una signora porta un grande piatto di pasta. «Mangia, mangia», dice ridendo. Valentina si siede tra persone sconosciute, ma dopo pochi minuti sembrano vecchi amici. Tutti raccontano storie del paese. Un vecchio parla dei tempi passati. Una bambina canta una canzone dolce. Valentina beve un altro po' di vino. Si sente leggera e contenta. Marco la invita a ballare. Lei ride e dice: «Non so ballare». «Non importa, ti mostro io», risponde lui. Ballano insieme sotto le luci gialle. La musica riempie tutta la piazza. Valentina dimentica il lavoro e la città. Qui il tempo passa lentamente. Le persone hanno tempo per parlare e ridere. A mezzanotte comincia il momento più bello. Tutti guardano verso le colline scure. All'improvviso il cielo si riempie di colori. Sono i fuochi d'artificio della festa. Rosso, verde e oro sopra le case. La gente applaude e guarda in alto. Valentina sente il cuore pieno di gioia. Marco le sorride e dice: «Ti piace?» «È bellissimo», risponde lei piano. Dopo i fuochi la piazza resta viva. La musica ricomincia lenta e dolce. Marco e Valentina camminano tra la gente, parlano della vita, del mare e dei viaggi. «Perché vivi in città?» chiede Marco. Valentina pensa un momento e non risponde. Forse non lo sa più neanche lei. Verso l'una saluta la signora dell'uva. «Torna l'anno prossimo», dice la signora. «Sì, tornerò di sicuro», promette Valentina. Marco la accompagna fino alla pensione. «Grazie per questa bella serata», dice lei. «Grazie a te»,
risponde Marco. Le stelle brillano sopra i tetti. Valentina entra nella stanza e apre la finestra. Sente ancora la musica lontana. Pensa a Marco, alle luci, all'uva dolce. Un piccolo paese le ha regalato una sera perfetta. La mattina dopo si sveglia presto. Beve un caffè caldo con la signora della pensione. Poi cammina di nuovo verso la stazione. Le strade sono silenziose e piene di sole. Vede Marco vicino al treno, con un cesto. «Un regalo per te», dice, «uva del mio paese». Valentina prende il cesto e sorride. «Tornerò», dice, «te lo prometto». Il treno parte lento tra le vigne. Valentina guarda il paese che diventa piccolo